musica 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 allora ragazzi ciao a tutti dal Comendone Veneziano da The Sims 3 a Far Cry 3 andiamo ragazzi sono contento che sia potuto fare The Sims 3 ragazzi quindi ho pronto veramente insomma devo fare 2.500 video di The Sims perchè ragazzi non l'avevi mai immaginato ma il gioco piace adesso però andiamo su Far Cry che cazzo di strada ho preso merda che cazzo vado? musica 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 allora qua mi sto allontanando musica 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 un orso quello che mi serve non posso fare qualcosa con questo grazie, dopo guardo mi sono preso la pelle di orso cazzo, bambangulen audio ok ma che due coglioni ma scala una cazzo di montagna madonna del signor ma dove vado? niente da fare madonna che due coglioni che impedito non ce la fa mica tanto qua ne va dai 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 a fuel the mignot a fuel the mignot a fuel forust dai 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 Non mi ricordo neanche la missione che devo fare Raggiungi il tempio Diamante Sto superando le montagne Corri Mi sta venendo a vomitare Non mi ricordo Non mi ricordo Non mi ricordo Gira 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 Amore mio Che andiamo Allora Il tempio No Ho sbagliato Mi sono fatto tutta la strada Per il cazzo Ho sbagliato Possato No No Devo ricominciare da capo Non sono un coglione Andiamo per lì Non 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 Vai a muro, vai a muro, vai a muro Vai a muro Vediamo cosa stai facendo Reparo Bombardone Guarda come combattono i gran Guarda come combattono Guarda come combattono Guarda come combattono Guarda come combattono Quanto ti gara sto gioco? Ehi andrei qua Cani di merda Merda Ufff Ah, si Ma che cazzo Brutto stronzo Ti troverò di nuovo E' tutto qui? Crepa Crepa E vedi curati Curati stronzo Tutto un po' frenetico Sali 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 amore mio Sali amore mio Vai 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 Ok Diamanti Bella scappa vecchio scappa vecchio mio scappa comendone merda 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 calma calma comendone calma brucia brucia amore mio bastardo biodinamico giunge forest Vai amore mio vai Corri vecchio corri Corri Vai vai Usain Vai Bolt Vai Bolt Vai Vai Sì però raga l'epic fail di prima ragazzi Che epic fail come indiano Grande cumena Ok aia Urk ho preso i diamanti E palla di neve Pucci secondo Le hai viste? Pucci Comunque sto bene Non mi sono fatto niente No intendevo Hai visto le mie scimmie? Mi sa che c'è un'interferenza Un disturbo Se mi senti Molla i diamanti al deposito E prenditi la ricompensa che ho lasciato lì E ricordati C'è il codice d'onore Ti sto affidando le mie cose Ma che codice d'onore è a zoccola Ando cazzo devo portare le robe Ando cazzo devo andare Acqua Allora vai Nuota bello mio Nuota amore mio Cazzo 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 Diamanti sporchi Dirty diamond Non so sarà così in inglese? E chi lo sa? E chi lo sa? Il filone vai a parlare con Buck O con Buck Ragazzi oggi sono più l'incoglietto del solito Allora Però prima andiamo alla torre Ottocento Sbagliato io No Fioio Non c'è una macchina De merda Per favore Una macchina Voglio una macchina Voglio una macchina Ti prego Una macchina Va bene Va bene camminare Noi siamo veneziani Non abbiamo le macchine Mi sono imbucato nell'unico piccolo cieco della mappa Bene Fa piacere Guarda che paesaggi ragazzi Che gioco Far Cry 3 Il gioco che stavi aspettando Nei peggiori bar di Caracas Mamma mia ragazzi Oddio Madonna che paura Che ho sopra Porca porca Madonna benedetta Tu signor Che barba Madonna che paura Che paura Ho preso un po' di paura Se hai fottuto Oh mio no Ma che gioco Il gioco Merda Che sfiga però Che sfiga Qua crepo Qua crepo Oh salvi te Bravo amore bravo Bravo zoccolone Non voglio morire Sei Marta Sei Marta Sei Marta La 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 Non ho parole per riscrivere il comendone Vai radio 105 caraibica Ma che vittà Ma che vittà Ma che vittà Non c'è l'evità Non c'è l'evità Come indagoloso Feloce Limitiamo coccodrilli Ok Dobbiamo andare Però di là Dobbiamo andare alla torre Maximo un'arma Maximo un'arma No Non vuole prendere le piante No dai scala Scala Stacca staccato No fioi E qua? Dove siamo qua? Dove siamo? Che figato Ma c'è qualcuno? Che bello Che bello Eh? Scusate Mnetia Reliquia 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 Una reliquia su 120 Quindi ne ho preso Pariche ragazzi Ne ho preso Veramente tante Il Kumendone Ha preso tante Reliquia Cazzo Porca Toreroia Fottiti Fottiti Oveso di merda Fottiti Ovesoide Mamma mia Ovesoide Che Ovesoide Ovesoide Vai vai Comendone vai Corri Corri Vai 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 e vai Siamo arrivati Siamo arrivati Siamo arrivati Cavalchiamo l'Everest Dai, andiamo a sincronizzare la torre Poi chiudiamo qua Vediamo andare a registrare anche The Sims Perché la comedina veneziana Ha voglia di pacco Ecco, grande comenda Quando fai così Quando fai così mi fa impazzire Dai, salta, amore Ok Mi venga levantato, eh Ma vai a far in culo Basta, ho finito qua Basta Cagarba I cani da mokari Andiamo a far riprendere Raga, la scaliamo la prossima volta la torre Vado su The Sims Raga, un saluto al comandone Ciao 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 Ciao